Ciao, bentornato nel mio canale e se sei nuovo benvenuto. Quindi iscriviti al canale e clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato sui nuovi video che verranno caricati nel canale. Lascia un commentino qua sotto, anche un semplice cuoricino, che sei passato, che sei passata e che ci sei e che mi vuoi tanto bene. E dammi anche suggerimenti di video, cosa vorresti che io facessi, quali argomenti io trattassi, io sono sempre a disposizione. Oggi trattiamo un argomento molto importante ed è come cucire la pelle e l'ecopelle. Ormai ci stiamo affacciando verso l'autunno e verso l'inverno, anche se la pelle e ecopelle diciamo che non ha stagioni, perché possiamo cucire per esempio anche le nostre borse, borsette di pelle o ecopelle tutto l'anno. Questa quindi è una delle rubriche che trattano appunto dei tessuti, dell'uso dei tessuti, come utilizzarli, quali sono gli aghi giusti, quali sono i filati giusti, i punti giusti, come cucirli, insomma tutto sui tessuti. Consigli per una lavorazione perfetta. Quindi oggi ti do vari consigli e poi come puoi lavorare questo tipo di tessuto. Il primo consiglio che ti voglio dare è la perfetta vestibilità. La pelle e l'ecopelle hanno un grandissimo difetto: non si possono scucire, perché se tu scuci la pelle e l'ecopelle rimarranno i buchi visibili dell'ago. Per cui il primo consiglio che ti posso dare è quello di fare prima una prova del modello, che può essere una gonna di un modello appunto di sartoria, quindi può essere una gonna, può essere un pantalone, può essere insomma un qualcosa che ha quindi la taglia, di provarla prima in un tessuto di mussola. Poi eventualmente, se dovessero essere delle modifiche da fare al cartamodello, farle appunto sul cartamodello, se no cucirle tranquillamente con il tessuto appunto di ecopelle che avevamo scelto. Un'altra caratteristica diciamo da tenere presente della pelle è l'elasticità. Il tessuto di pelle è un tessuto che è maggiormente elastico nella larghezza piuttosto che nella lunghezza, quindi nella lunghezza non sarà così elastico che nella larghezza. Quindi questo cosa vuol dire? Che dobbiamo stare molto attenti a posizionare il cartamodello tutto nella stessa direzione. Quindi se io sto per esempio voglio cucirmi una gonna di ecopelle, io non posso mettere una parte da questa parte qui immaginiamo che questa sia una parte da questa parte, questa è la pelle, e l'altra invece in senso opposto, perché in questo caso noteremo dei difetti. Oppure addirittura metterne una così e una così, ma vabbè, io spero che nessuno di voi arrivi a tale errore, ecco, perché chiaramente abbiamo una elasticità diversa. Quindi in questo caso il mio consiglio personale, i consigli di Cri è di stare attenti al posizionamento del cartamodello sul tessuto, sempre, questo sempre, però nel caso della pelle ancora di più. Sempre restando in tema di posizionamento dei cartamodelli sul tessuto, abbiamo la pelle scamosciata. La pelle scamosciata è quella pelle che ha una specie di peletti, a volte piccoli piccoli, a volte quasi inesistenti, ma se noi passiamo sopra la mano possiamo vedere che passando la mano cambia un po' il colore. Quindi noi possiamo anche giocare su questo, perché se stiamo facendo per esempio una giacca di ecopelle scamosciata, possiamo sbizzarrirci utilizzando delle parti con i peletti e quindi magari mettendo in evidenza determinate parti della giacca piuttosto che altre. Ma il consiglio ovviamente è di stare attenti a posizionare il cartamodello tutto, anche in questo caso, nello stesso senso. Se noi lo posizioniamo contropelo, chiaramente il colore della nostra ecopelle avrà una sorta di ombreggiatura più scura, mentre se noi posizioniamo il cartamodello seguendo il pelo, quindi non contropelo ma seguendo il pelo, in questo caso avrà un'ombreggiatura più chiara. Di solito si taglia sempre nel senso del pelo. Altro trucco sulla lavorazione del tessuto appunto di ecopelle o di pelle è la stiratura. Bisogna stare attenti. Perché? Perché la pelle, l'ecopelle, con il calore del ferro da stiro potrebbe lasciare delle parti lucide, addirittura delle parti lucide, anche delle macchie. Quindi il consiglio è stiratura al rovescio, primo consiglio, senza vapore, quindi eliminiamo dal ferro da stiro il vapore e proteggere sempre il tessuto con un panno da stiro. Ormai se ne trovano ovunque. Io ho proprio il mio pannetto
tutto bello bello, sempre a portata di mano, tutto sopra, e sono tranquilla e serena che tutto andrà bene, che non avrò dei brutti scherzi, anche perché l'ecopelle, anche se non è pelle, è comunque sempre un pochettino cara, quindi economicamente, quindi sprecare i soldini inutilmente, perché poi magari rovini la pelle o l'ecopelle ovviamente, è uno spreco di soldi, quindi il mio consiglio è stare attenti. A volte è difficile incollare le parti dell'ecopelle. Abbiamo detto sin dall'inizio che l'ecopelle e la pelle, comunque la sua lavorazione, non si può scucire perché rimangono i buchini. Quindi la prima cosa è che non possiamo usare quindi gli spilli, e quindi cosa possiamo usare? Possiamo usare le clip, queste piccole clip di cui ti ho parlato veramente in tantissimi miei video, che puoi utilizzare appunto per fare in modo che vengano tenuti le due parti del tessuto senza bucarli, senza lasciare questi buchini che non potrebbero essere eliminati. Usare le clip per sostituire gli spilli, oppure possiamo utilizzare della colla per tessuti specifica, in modo tale che possiamo temporaneamente fare in modo che le due parti rimangano unite, stando però attenti, e questa è una regola molto importante, di non cucire mai sopra una parte che ha della colla all'interno, mai, perché rischiate, punto primo, rovinare l'ago, ma la cosa più grave è che rischiate di rovinare l'asse della macchina per cucire, perché la macchina per cucire a quel punto fa molta resistenza ad abbassarsi, e soprattutto sia ad abbassarsi che a sollevarsi, per cui si può rompere l'asse e quindi devi portarlo dal tecnico. Quindi tutti questi miei commentini ti salvano la vita, ti salvano la manutenzione. Comunque la manutenzione sì, è la lunga vita alle macchine per cucire. Questi consigli sono fondamentali secondo me. C'è per esempio, esiste per esempio una specifica colla, una colla stick, che fa in modo che possiamo evitare l'imbastitura. Non possiamo imbastire questi capi perché è troppo pesante il tessuto, non possiamo assolutamente farlo. Potremmo anche utilizzare lo scotch, volendo, scotch carta. Ecco, a seconda quindi delle casi puoi utilizzare le clip, la colla stick e anche lo scotch carta o comunque lo scotch. Gli aghi da utilizzare: in questo caso l'ago è un ago 80, un ago universale 80, a seconda chiaramente dello spessore della pelle. Se la pelle è molto pesante, in quel caso ti consiglio di utilizzare uno specifico ago che ha una sorta di punta a scalpello, si chiama così. Comunque in generale utilizza, questo è il mio consiglio, ago Microtex 80, 90, 100 a seconda della grossezza del tessuto, e l'ago per pelle, perché esistono anche gli aghi per la pelle. Io ce li ho tutti perché a seconda di quello che devo cucire, a me piace molto per esempio cucire le gonne di pelle, io le adoro, le gonne di pelle le amo, ovviamente sto parlando delle pelle, e quindi io ho tutti questi aghi, ho tutto. Se devo cucire quello io devo avere l'ago giusto, quindi ho una serie di aghi a disposizione, quindi o Microtex o ago da pelle. Perché? Perché questo ago, come ti ho detto prima, questo ago da pelle ha questa punta che è particolare, e particolarmente tra l'altro acuminata, per cui entra molto più facilmente all'interno del tessuto, quindi la punta lancia di cui parlavo prima, che è molto tagliente. Il filato deve essere un filato poliestere extra forte. Magari puoi andare dal tuo negoziante di fiducia, chiedere in internet, ormai ci sono tanti siti che vendono non solo stoffe ma anche filati, vai a vedere, fai un sondaggio, a chiedere. Poi ovviamente dipende anche dallo spessore della pelle che stai utilizzando, questo è chiaro. Comunque quest'inverno io voglio fare un video tutorial su una gonna in ecopelle, quindi la faremo insieme e vedremo passo passo tutti gli aghi che utilizzo, quindi i punti per esempio che utilizzo la macchina per cucire e via dicendo. E qua parliamo appunto dei punti. Il punto che devi utilizzare è un punto lungo dritto di 3-4 mm, ma lo vedremo tutto insieme quando cuciremo insieme una bellissima gonna in pelle fantastica. Non vedo l'ora di fare tante cose quest'inverno insieme a voi, perché quest'anno faremo tantissime cose, sono scatenata. Consigli sulle rifiniture. Le rifiniture possiamo utilizzare prima di tutto, cerniere lampo,
ovviamente. Quindi per esempio gonna, la nostra gonna, cerniera lampo. A seconda del tessuto possiamo utilizzare anche una cerniera lampo invisibile, però chiaramente una cerniera lampo con i dentini più, anche quelli in plastica, forse è più robusta, ecco, tiene di più. Poi possiamo utilizzare gli automatici per le chiusure, per esempio del cinturino, per fare un esempio. Rinforzare sempre con la paramontura, quindi paramontura all'interno del pantalone, all'interno della gonna e via dicendo, la vedremo tutto insieme. E foderare con un tessuto di tela, quindi non tanto un tessuto di raso, ma io consiglio un tessuto di tela perché rimane più aderente al tessuto di pelle, cioè rimane più in forma, fa in modo che la pelle e il tessuto diventino un tutt'uno. Questi sono i consigli per quanto riguarda la pelle e copelle, quindi consigli, trucchi, segreti, di tutto e di più. Se ti è piaciuto questo video, mi raccomando, fammelo sapere nei commenti, lasciami un commentino anche semplicissimo, anche un cuoricino, come ti dico sempre, e clicca sulla campanella se non l'hai ancora fatto, perché cliccando sulla campanella rimarrai sempre aggiornato sui nuovi video che verranno caricati. E condividi questo video con le tue amiche, con i tuoi amici, nei tuoi social, in modo tale da far conoscere il mio canale il più possibile, e in questo mi aiuterai tantissimo. Se mi vuoi aiutare, perché ho avuto veramente tante spese quest'estate, veramente tantissime, se mi vuoi aiutare ci sono vari modi: farmi una donazione con PayPal, fare un regalino, le cose che magari puoi vedere sulla mia lista Amazon, e poi lasciare una funzione che è nuova, che forse molti di voi non conoscono, ed è il super grazie. È una sorta di cuoricino che vedi proprio nella barra sotto il video, e cliccando lì mi puoi fare anche una donazione di 1 euro, di 2 euro, forse è una stupidaggine, ma per me è molto, è veramente tantissimo. Quindi se mi vuoi aiutare io ne sarò ben felice, anche perché tutto questo lo sto facendo praticamente gratis, quindi ti posso assicurare, ma mi piace talmente tanto insegnare, mi piace talmente tanto condividere con te questo mondo fantastico, questa arte, l'arte del cucito, che io non potrei fare a meno di fare questi video. Costa un canale YouTube, comunque questo tipo di video costa veramente tanto, ho avuto veramente tantissime spese, e quindi veramente ti ringrazierei veramente con tutto il mio cuore se mi aiuterai in qualche modo. È sempre tutto ben accetto. Un bacione, iscriviti al canale e noi ci vediamo al prossimo video, e ti auguro un buon cucito sartoriale, ma soprattutto terapeutico, perché il cucito è anche terapia. Un bacio e alla prossima!